Ciao a tutti, oggi voglio far vedere una Virago con pochissime modifiche ma da un look veramente accattivante adesso la farò vedere nella fattispecie, è una Virago 535, anni 90 ora vi spiego le modifiche che sono state fatte, veramente poche allora i cilindri sono stati verniciati di nero, come potete vedere, inizialmente erano un argento copri filtri cromati, targa messa all'impiedi, paro sostituito, il pezzo forte sono le forcelle alla forcella vediamo i distanziali, quindi allargata, ma soprattutto allungata, una bella prolunga da 10 oltretutto volante, terzo allargato, con riser da 18 in questo con due modifiche, veramente di numero la Virago cambia completamente faccia, senza tralasciare il faro del 20 e il piccolo particolare del teschietto, molto simpatico nel contesto, con due modifiche veramente, trasformato la vostra Virago, la originale, a così grazie